Non amavo, ma piangevo. No, non amavo. Tuttavia, solo a te ho dedicato nell'ombra il volto adorato. Tutto nel nostro sogno non assomigliava all'amore. Né ragioni, né indizi. Solo noi ha salutato questa immagine dalla sala serale. Solo noi, tu ed io, ne abbiamo portato un verso lamentoso. Il filo dell'adorazione ci ha legati più forte dell'innamoramento degli altri. Ma l'impeto è passato e dolcemente qualcuno si è avvicinato, che non poteva pregare, ma amava. Non affrettarti a condannare. Ti ricorderò come la più tenera nota nel risveglio dell'anima. Tu vagavi in questo animo triste come in una casa non chiusa, nella nostra casa in primavera. Non definirmi quella che ha dimenticato. Io ho riempito di te tutti i miei minuti, tranne il più triste, quello dell'amore. Essere tenera, matta e chiassosa, bramare di vivere, essere affascinante, intelligente, incantevole. Più tenera di tutti quelli che sono e sono stati. Non conoscere la colpa. Oh, indignazione! Perché nella tomba tutti noi siamo uguali. Diventare ciò che non è caro a nessuno. Oh, diventare come ghiaccio, senza sapere ciò che è stato né ciò che verrà. Dimenticare come il cuore si è spaccato e si è di nuovo saldato. Dimenticare le proprie parole e la voce e lo splendore dei capelli. Un braccialetto di turchese antico sul piccolo gambo, su questa sottile, su questa lunga mia mano. Come avesse abbozzato una nuvoletta da lontano, dalla manina di madreperla prendeva la mano. Come saltavano le gambe al di là della siepe. Dimenticare come vicino lungo il cammino un'ombra correva. Dimenticare l'ardore nell'azzurro, come sono quieti i giorni, tutte le proprie birichinate, tutte le tempeste e tutti i versi. Il mio miracolo compiuto scaccerà il riso. Io, l'eternamente rosata, diventerò la più bianca di tutti. E non si apriranno. Così deve essere. Oh, abbi pietà. Né per un tramonto, né per uno sguardo, né per i campi, le mie palpebre abbassate, nemmeno per un fiorellino. Terra mia, perdona per sempre, per tutti i secoli, e tuttavia si scioglieranno le lune e scioglierà la neve quando volerà via questo giovane, incantevole secolo. Non penso, non mi lamento, non discuto. Non dormo, non aspiro né al sole né alla luna né al mare né alla nave. Non mi accorgo di quanto fa caldo tra queste pareti, di quanto verde c'è nel giardino. Da tempo il dono desiderato e atteso non aspetto. Non mi rallegra né il mattino né la corsa sonora del tram. Vivo senza vedere il giorno, dimenticando la data e il secolo. Sulla fune che sembra intagliata, io sono un piccolo danzatore. Io, ombra nell'ombra di qualcuno. Io, sonnambulo di due oscure lune.